Benvenuto o benvenuta alla nostra lezione su il y a in francese. Vedremo come si dice il y a in francese, come tradurlo in italiano. Il tema è esprimere c'è, ci sono e altre funzioni di il y a francese. Leggi con attenzione la spiegazione. Osserva bene gli esempi e confronta italiano-francese. Ripeti le frasi ad alta voce. Prova a creare frasi tue seguendo il modello che vedremo. Cos'è il y a francese? Il y a francese è una struttura impersonale usata per esprimere l'esistenza o la presenza di qualcosa. In italiano abbiamo per il y a c'è o ci sono. Il y a francese è usato anche per il tempo trascorso. Così abbiamo fa. Esempio, 2 giorni fa. Il y a è usato e cambia solo il tempo verbale. Così abbiamo presente, passato, futuro. Vediamo la struttura base di il y a. Così abbiamo in italiano c'è più singolari e ci sono più plurali, ma in francese il y a, che è c'è e ci sono, abbiamo il y a più singolari o plurali, così il y a non varia. Il y a più nome, abbiamo c'è o ci sono, perché in italiano c'è è con il singolare, ci sono è con il plurale, ma in francese il y a va con il singolare o il plurale. Il y a viene di il soggetto grammaticale e non ha significato proprio. Y, vengo di ci. Y viene di ci. A è la terza persona singolare del verbo avoir. Avoir in francese, che è avere in italiano. Così abbiamo il y a. Questa è la costruzione di il y a. Vediamo l'uso. C'è, ci sono, che è il y a francese. Esempio, il y a un livre sur la table. Perché abbiamo c'è un libro sul tavolo in italiano? Abbiamo c'è in italiano perché un libro è singolare, ma come abbiamo detto in francese il y a non varia o non cambia. Abbiamo il y a un livre sur la table. C'è un libro sul tavolo. Il y a un livre sur la table.
un livre singolare. Abbiamo il y a. Il y a un livre sur la table. Il y a 3 étudiants. In italiano avremo ci sono 3 studenti, perché 3 studenti è plurale, ma in francese il y a non cambia. Il y a 3 étudiants. Ci sono 3 studenti. Il y a 3 étudiants. Il y a un problème. Il y a un problème. C'è un problema. Il y a un problème. C'è perché abbiamo un problema che è singolare, ma in francese il y a non cambia. Il y a un problème. Il y a un problème. C'è un problema. Il y a des nuages. Il y a des nuages. Ci sono delle nuvole perché abbiamo ci sono perché nuvole è plurale, ma come abbiamo detto in francese il y a non cambia. Il y a des nuages. Il y a des nuages. Ci sono delle nuvole. Uso 2. Vediamo la negazione. In italiano abbiamo non c'è o non ci sono. La forma negativa in francese il n'y a pas. Il n'y a pas, il y a diventa il n'y a pas più nomi. Esempio, il n'y a pas de lait. Il n'y a pas de lait. Il n'y a pas de lait. In italiano non c'è latte. Il n'y a pas de lait. Il n'y a pas d'étudiants. Il n'y a pas d'étudiants. Il n'y a pas d'étudiants. In italiano non ci sono studenti. Il n'y a pas d'étudiants. Il n'y a personne. Il n'y a personne. Non c'è nessuno. Il n'y a personne.